oggi il val d'ultimo con l'amico diego raffaelli per funghi abbiamo trovato i primi finferli passiamo al lago zoccolo della val d'ultimo torrente basciura affluente del lago zoccolo come come va come l'acqua bella bella fresca oggi siamo stati per funghi trovati i primi finferli ciao diego gnomo della val d'ultimo ciao vecchio ciao ciao e con queste immagini del lago zoccolo amici vi saluto ciao